Vito, Vito, pensaci tu, come vado io? Adesso che mi hanno infognato qui così vado io, non ho mica capita eh? Andiamo! Guardalo là, olè! Via Vito, via Vito, via Vito! Allora! Ti togliamo dalla ferrovia? Guarda il Seve com'è lì! Severino! Hop, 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 hop! Guarda il Seve com'è! Guarda il Seve com'è! Guarda il Seve com'è! Eh, non me lo ricordavo più! Ah, ma è così che si scavaccano i tronchi! Non l'avevo mica imparata questa! È molto sega! Guarda il Seve com'è! Guarda il Seve com'è! Allora! Guarda il Seve com'è! Guarda il Seve com'è! Guarda il Seve com'è! e chi è? che spettacolo siamo? che spettacolo quello mi ha seguito me ma sei impazzito? ma perchè segui me? no ma non arrivava non hai ancora imparato che non devi seguire il presidente? vai indietro di più no devi andare là vai indietro non hai mica detto vado di là si si ma detto ripalla che ce la fai se tagli la moto o la pianta vai indietro e ti prendiamo noi allora io mi tolgo bravo indietro vai indietro vai indietro adesso te lo vedi? vai indietro vai indietro